Kate, la duchessa di Cambridge è la salvatrice del principe William a porte chiuse, sostenendo suo marito lontano dagli occhi del pubblico, ha affermato un esperto reale. Il duca e la duchessa di Cambridge sono saliti ulteriormente sotto le luci della ribalta reale in vista delle celebrazioni del giubileo di platino della regina alla fine di questa settimana. Il principe William, 39 anni, e Kate, 40 anni, hanno guidato i membri senior della famiglia reale a un evento annuale a Buckingham Palace la scorsa settimana. Subentrando alla regina, la coppia ha ospitato gli ospiti. Rannicchiati sotto gli ombrelloni, alla terza festa in giardino dell'anno a palazzo. Ma dietro il comportamento spesso solenne del principe William, sua moglie vede spesso ciò che il pubblico non vede, un lato più naturale della sua personalità, ha affermato l'ex maggiordomo della principessa Diana. Paul Burrell ha detto che, lontano dalle telecamere e dagli osservatori, Kate lo fa sciogliere. Il signor Burrell ha detto: ok, penso che a porte chiuse Kate sia stata la sua salvatrice perché lo fa sciogliere. Dietro le porte chiuse, può mettersi a terra con i suoi figli ed essere più naturale ed essere un papà per i suoi figli. Punto. Il principe William ha bisogno di sorridere di più, ha aggiunto Burrell, definendo il futuro re attento in tutto ciò che fa. Ha affermato, ha bisogno di sorridere di più. William è sempre stato molto misurato, molto attento e sicuro, non può cambiare la sua personalità, ma voglio solo che si riscaldi un po'. Durante il fine settimana, il principe William ha indossato il suo completo equipaggiamento militare, completo di uno spettacolare cappello di pelle d'orso. Per supervisionare le prove finali per la parata del Queen's Trooping The Color. La parata del 2 giugno, che segna il compleanno ufficiale della regina, darà il via al lungo fine settimana delle celebrazioni del giubileo di platino. Il duca di Cambridge ha ispezionato più di 350 cavalli e 1500 soldati durante le prove generali di 90 minuti, seguite da 7000 ospiti.